Questo dovrebbe aiutarti a rilassare. La morbida, morbida. 2 ore. Eccolo qui. 2 di ore. Eccolo lì. E poi meno. No. Adesso ti aggiusto. Uno. A destra, una vecchia sciatica destra che adesso compare e scompare, vi ho detto, no? E poi mi ha parlato anche un po' del colon irritabile. Sì. Ok. Qualche domanda prima di iniziare? C'è qualche cibo in particolare che noti? Alzo poco poco. Potresti avere fastidio qua se non sbaglio? O qua? Sì. Ecco, in attesa del test cerco di capire un attimino come si sta comportando il colon e vedere se c'è qualcosa che posso fare per aiutarti. Iniziamo sulle bilance, quindi... Ok. Inclinando. Tu lavori, studi? Sì. Lavoro. Lavori. Allora. Fastidio qua? Sì. Molto. Molto. Qua di meno, vero? Sì. È la tua colonna vertebrale, ok? Sembra muoversi benone, ti dico la verità. Avrai questa gamba leggermente più corta di questa, la destra. Te lo faccio notare alzando le gambe. Tu lo noti qua dai malleoli, ci fai caso? Totalmente. Sì, questo. Però poi ruotano bene. Alla luce di quel che ho visto dovresti avere un po' di tensione qua. Sì, molto. Qua meno, vero? E poi si dovrebbe invertire quando... Aia. Scusami. Sì. Qua Qui meno. no. Qua dovresti avere un po' Aia. qua. Qua meno. Meno. Ma sai perché? Perché qua è più sotto. Posso? Vai, vai. Fastidio? Sì. Qua meno. Meno. Ok, gamba corta a destra, quindi dovresti avere il piccolo pettorale teso qua. Aia. Meno. No. Mano qua. Mani. Vado a colpo sicuro. Sì, c'è una piccola differenza. Ok, un po' più corto a destra. Tutto a destra. Questo è un test, eh? Ok. Mani qua su. Ok, un po' diminuito qua, eh. I riflessi in generale lo sono. Mettiti così. Adesso tira le mani, stringi i denti. Ok, adesso parte. Rifallo. Qua un po' meno. Su. Spingi. Ok. Mani. Piega le gambe. Gira di qua. Gambe di là. Spingi su. Adesso ce la fai. Abbiamo visto che quando ruotavi la testa di qua eri debole. Sì, infatti lì mi fa male. Qui, vero? Ok. Faccio una piccola correzione, ok? Assolutamente senza dolore. Sentirei un po' di suono. Morbida? Aia. Come aia? No, aia perché è una cosa strana che non Rumore? ho mai provato, sì. Là. Spingi. Ottimo. Inverti. Inverto. Spingi. No, perfetto. Ok. Morbida. Devo fare un piccolo massaggio, più o meno mezzo litro al giorno. Ok. Succo di aloe parlo, eh. Sì. Adesso ti aggiusto. Sì. Eccolo. Lì, più su, sì. Perdonami. Lì, ma lì. Non ci torni più dal chiropratico con tutti. Ok. Quindi Proprio da assumere da bere? Cioè quella vera? io quando ho l'intestino infiammato, sì, me ne bevo. Male? No, piacevole. Ok. Ok. Rilassata. Ok. Hai mai fatto lavori con i denti? Ho levato i denti dal giudizio. Del volto. Se è troppo me lo dici, eh? No, no. Ok. Questo dovrebbe aiutarti a rilassare la muscolatura. Così. Prima ti sblocco l'osso sacro, poi vediamo la vertebra. Vieni sul fianco sinistro per piacere. Porta il braccio avanti, bravissima. Qui, quando si fanno queste correzioni, non è che basta fare crack e si risolve il problema. No, certo. Serve sapere esattamente i vettori da adottare durante la correzione. Nel tuo caso l'osso sacro ha portato così, già è andato, e poi posteriore. Eccolo qui.
Stupendo. Hai visto? Cosa? L'aggiustamento o il Questo dottore? aggiustamento è stato Ah, particolare. l'aggiustamento. Vieni qua. Stessa cosa? Yes. Non mi ricordo come si fa. Ci penso io. Cioè, stessa cosa, simile, perché devo prendere un altro contatto. Eccolo qui, la quarta lombare, quella che ti dà noia a te. Lascia. Beh, ok? Ok, è lo stesso. Quindi, esatto, sì. E mi fa malissimo, è il peggiore. E il riflesso che davanti è sul pube, di dietro è qui, tra Sì. tra il bacino e la quinta lombare. Fa male? Un po'. Ok. E poi stimoliamo un po' proprio il vedi muscolo a tantissimo. rilassarsi. Troppe ore seduta? Tantissime, cioè anche... Così, rilassata? Wow. Colpo di tosse? Calcia su. Spingi, spingi su. Ok. Rilassata. Mani così. Bello questo dell'orecchio. Sì, ti apre tutto, Sì. vero? È utilissimo per l'equilibrio. Aiuta un sacco le persone a recuperarlo, alle persone che l'hanno perso e le persone che già ce l'hanno a non perderlo. Spingi lentamente il tuo gomito indietro. Colpo secco, veloce. Forte. Guardami, guardami, devi fare anti. Grazie mille. Ci sono, insomma, non vedo ostacoli alla remissione totale. Va bene? Questo. Ah, ok. Vai. Ok, dammi l'altro. Prima lentamente, adesso veloce. Ecco fatto. Riproviamo di là?